un po' più di attenzione, un po' più di controlli anche, perché io noto una cosa, per esempio, l'assembramento in piazza, basta che passi una macchina dei vigili, siccome tutti sappiamo, abbiamo la coda di paglia su questa cosa, sul fatto di non dover stare raggruppati, eccetera, gruppo di giovani, tutti attaccati uno sull'altro, passa la macchina dei vigili, improvvisamente si separano. Allora, un po' più di controlli, uno sforzo anche richiesto alle forze dell'ordine per fare un po' più strada e un po' meno ufficio in questo periodo può servire a prevenire moltissimo. In questo momento stanno riaprendo nelle località prettamente turistiche, quindi mare e montagna, stanno riaprendo tutti gli alberghi. Purtroppo le città d'arte hanno una situazione molto diversa. Ma stanno riaprendo tutti, stanno riassumendo il personale, si stanno assumendo grossi rischi. Chi apre quest'anno, l'ho già detto 50 volte, non solo non guadagnerà, non farà neanche pari, rimetterà soldi. Non mettiamoli nelle condizioni di fallire però. Quindi un po' di senso civico da parte di tutti, un po' di comportamenti, ripeto, qualche controllo, qualche giro, farsi vedere, una divisa, basta che si faccia vedere. Io le assicuro che se un vigile arriva in spiaggia o un carabiniere arriva in spiaggia, la gente si sposta di 1 metro. Quello che mi fa impazzire. Siamo stati, io l'ho apprezzata sta cosa in un modo incredibile, perché avrei scommesso che i veneti con quello spirito che hanno, libero, eccetera, avrebbero mal accettato e mal condiviso il fatto di dover restare sigillati in casa. L'hanno fatto. È stato fatto lo sforzo più grande e adesso che siamo chiamati a stupidissimi adempimenti che non pesano minimamente, un minimo di attenzione, adesso improvvisamente collassiamo e rischiamo di mettere a rischio tutti i sacrifici che abbiamo fatto nei mesi precedenti. Una follia.